Se bruciasse la città Da te, da te Da te io correrei Guardi che c'è un equivoco, eh Io sono l'affittuario Non siamo gli affittuari Signore, cosa c'è di più dolce che una bella vacanza tutta assieme Inari, la colazione Maledetta, maledetta Ma cos'è che succede? Quando fa caldo La G non va Ci sono solo due cose che possono salvarci Ordine e regole Re-go-le Re-go-le La verità Bisogna entrare nei giochi dei ragazzi Gioca anche tu, partecipa Giusto, hai ragione Non ci posso credere La verità È che non vuoi cambiare Mi fai la mossa dell'uomo tigre Devo spezzare un braccio Sì, ma Non si può fare un discorso però Sarà l'alimentazione Non ci sono Sì, ma